A scuola la maestra dice a un bambino Dimmi una parola che comincia per B Pierino dietro Dichi vale, dichi vale E fuori burro Altro bambino Dimmi una parola che comincia per B E Pierino Dichi vale, dichi vale E lui Banana Pierino Dimmi una parola che comincia per ti Per ti Torno Ma con lui vale Non si farebbe Maraviglio